Salve a tutti, benvenuti nel canale. In questo video vedremo come sostituire gli ammortizzatori. Fate molto attenzione a questo tutorial perché la procedura che vi mostro va bene per la maggior parte delle auto in circolazione. Vi consiglio di lavorare in sicurezza posizionando sotto l'auto dei cavalletti. Inoltre, per una maggiore precauzione, scollegate anche il polo negativo della vostra batteria. Su quest'auto, che è una Fiat Punto, come prima cosa è necessario rimuovere le spazzole tergicristallo. Prima di rimuoverle metto un riferimento con un pennarello bianco per essere sicuro di rimontarle nella giusta posizione. Uso una chiave a bussola da 10 mm per svitare il dado. Il problema che potete avere in questo momento è che le spazzole possano non venire via a causa della ruggine. Infatti guardate, questa non riesco a estrarla. Vi consiglio quindi di rimettere il dado e di fare una spruzzatina di questo olio sbloccante. Eccolo qua. Mi raccomando, il dado non deve essere stretto, dovete solo avvitarlo di 2 o 3 giri. Ora con una chiave fissa faccio leva sotto per cercare di estrarre la spazzola e con un martello contemporaneamente do dei colpi sulla testa del dado. Ecco, sono riuscito a staccarla. Come avete visto, il dado è servito ad evitare di battere col martello direttamente sulla filettatura dell'alberino. La prima spazzola è stata rimossa, ora facciamo la stessa cosa anche con l'altra. Cioè, ho colpito il dado e contemporaneamente ho fatto leva con la chiave per liberare la spazzola. Con la carta gommata mi segno anche la loro posizione per evitare di confonderle. Ora dobbiamo rimuovere questo carterino nero di plastica per accedere alla testa degli ammortizzatori. Probabilmente sulla vostra auto non occorre farlo, ma su questa Fiat Punto invece è necessario. Ora sistemo il click sotto al disco dei freni per sollevare un po' il braccetto oscillante. Faccio questo per comprimere la molla dell'ammortizzatore e quindi in questo modo riesco a svitare il dado che sta sulla sua testa, il dado da 18, eccolo qua. Per svitarlo quindi userò questa chiave a stella da 18, eccola qua. E poi userò questa chiave a brucola da 6 mm, eccola qua, che servirà per tenere fermo lo stelo dell'ammortizzatore nel mentre usiamo la chiave. Infatti guardate, con la brucola tengo fermo lo stelo dell'ammortizzatore e con la chiave a stella svito il dado da 18. Molto semplice. Ora posso rimuovere il piattello ed abbiamo fatto. Questo invece è un altro sistema per rimuovere il dado da 18. In questo caso useremo una bussola prolungata come questa, eccola qua, ed è sufficiente inserirla sulla pistola pneumatica per svitare questo dado e facciamo molto prima. Ecco, in questo modo. Mi raccomando, regolate la pressione dell'aria di uscita dal compressore al massimo valore, più o meno sono 8 kg.
e poi mettete la pistola anche alla massima potenza. In questo modo il dado si sviterà subito. Ok, ora dobbiamo scollegare questa bielletta dall'ammortizzatore. Per fare questo useremo una chiave a brucola da 5, eccola qua, e poi una chiave a stella da 17. Metto quindi la chiave sul dado e prima di usarla terrò fermo il perno con la brucola da 5, ecco, in questo modo. Molto facile. Ovviamente invece di fare in questo modo possiamo anche installare questa bussola da 17 sulla nostra pistola pneumatica, se ce l'abbiamo ovviamente, e faremo molto prima. Una pistola come questa la pagherete intorno ai 35 euro. Una volta tolto il dado, molto probabilmente la testina della bielletta non si sfila dal foro dell'ammortizzatore, infatti guardate. Allora metto un clic sotto a disco dei freni e sollevo un po' il braccetto oscillante per comprimere la molla dell'ammortizzatore. Ecco, in questo modo riesco a sfilare la bielletta. Con una chiave a bussola da 18, eccola. È una chiave a stella sempre da 18. Rimuovo i due grossi perni per liberare l'ammortizzatore dal braccetto oscillante. Prima di rimuovere completamente i due perni che abbiamo svitato, stacchiamo il tubo flessibile della pompa dei freni, eccolo qua. Quindi sgancio prima il fermo con un cacciavite in questo modo e faccio leva per liberare il flessibile. Adesso rimuovo anche i due cavi elettrici, eccoli qua, questo è il primo e questo è il secondo. Stacco prima questo del sensore di usura delle pastiglie e poi stacco quest'altro che è quello dell'ABS, bisogna solo tirare. Per rimuovere i due perni daremo qualche colpo di martello. L'ammortizzatore è libero e possiamo anche rimuoverlo. A questo punto, per continuare il lavoro dovete per forza procurarvi un paio di stringenti come questi, eccoli qua. Uguale a questi li troverete su internet ad un costo di 15, massimo 20 euro. Hanno una misura standard e quindi vanno bene per la maggior parte delle auto in circolazione. Per metterli dobbiamo agganciare più o meno i due anelli più esterni della molla. Fatto, il primo stringente è stato messo, ora con una chiave da 21, eccola qua, incominceremo a stringere il perno per comprimere la molla. È sufficiente fare solo 2 o 3 giri e poi metteremo anche l'altro stringente. Quindi prenderemo gli anelli più o meno più esterni e stringeremo quest'altro perno.
Ecco, 2 o 3 giri vanno bene. Bene, ora la molla è sotto controllo perché gli stringenti la tengono leggermente compressa. Ora con questa chiave da 18 e una brucola da 6, ora ve la mostro, eccola qua, andremo a svitare il grosso dado che sta qua sopra. Ecco, in questo modo. Questo è il primo sistema, vedete, una chiave da 18 e una brucola da 6. Però se avete una pistola pneumatica potete utilizzare una bussola prolungata come questa, eccola qua, e con una pistola faremo molto prima. Mi raccomando, regolate sempre al massimo la pressione di uscita del vostro compressore e mettete anche la pistola alla massima potenza. In questo pezzo di gomma di colore nero, eccolo qua, c'è il cuscinetto dell'ammortizzatore. Userò un cacciavite per rimuoverlo. Rimuovo anche la cuffia, cambierò anche questa perché è danneggiata, infatti guardate, è rotta. Quest'altro pezzo di gomma, eccolo qua, non è altro che un tampone paracolpi. Ora rimuovo il vecchio ammortizzatore ed abbiamo fatto. Bene, ora non ci resta che pulire la molla. Userò un po' di acqua raggia, ma voi se volete potete utilizzare anche un po' di gasolio. Confronto la vecchia cuffia con la nuova per vedere se sono identiche. Bene, ora posso anche inserirla. Allora, questo è l'ammortizzatore nuovo, fate attenzione alla scritta che c'è sullo scatolo. Eccola qua, questa scritta dice che va installato a sinistra. Infatti dovete sapere che l'ammortizzatore che va installato sul lato destro è diverso da quello che va installato sul lato sinistro. Rimonto il vecchio tampone paracolpi perché come vedete non è danneggiato, si cambia solo quando è spaccato. Rimettiamo la molla già corredata della cuffia. Fate attenzione a posizionare la parte bassa di questa molla nel modo esatto evidenziato da questo cerchio giallo che vi ho messo. Quando sterzavo da fermo la macchina faceva dei rumori, quindi erano i cuscinetti che si erano rotti. Ecco, questo è un cuscinetto nuovo, ovviamente ce n'è uno per lato. Io vi consiglio in ogni caso di cambiarli sempre perché costano pochissimo. Bene, con un cacciavite ora lo apro perché lo voglio lubrificare un pochettino. Di solito un cuscinetto come questo si installa così come esce dalla scatola. Io preferisco invece metterci un po' d'olio. Ecco, in questo modo. Metto un po' di olio anche sul tampone di gomma per farlo entrare molto più agevolmente sul cuscinetto. Infatti bisogna solo appoggiarlo e fare un po' di pressione. Una volta pulito posso anche installarlo e ripeto la procedura inversa che già vi ho mostrato. Quindi metterò il dado e lo stringerò nel modo in cui vi ho già spiegato. Mi raccomando, assicuratevi che la molla è posizionata nel modo giusto come suggerito da questo cerchio giallo che vi ho messo. Eccolo qua. Per chi ha una pistola pneumatica, per andare sul sicuro può darci anche un'ulteriore stretta.
Ok ragazzi, ora possiamo rimuovere gli stringenti. Naturalmente per installare questo ammortizzatore non dobbiamo fare altro che ripetere la procedura inversa. Per cui installo il piattello sulla testa dell'ammortizzatore, ecco, poi ci avvito il dado da 18 e poi vado sotto a rimontare tutto. Questo è il tubo dell'olio idraulico della pinza dei freni. Non dimentichiamo poi di rimettere anche la clip, eccola qua. Sistemiamo anche i cavi elettrici. Ecco, questo è quello dell'ABS e quest'altro invece è del sensore di usura dei freni. La testina della bielletta deve entrare in questo foro, quindi spingeremo su l'ammortizzatore usando un crick. Siamo quasi arrivati all'altezza giusta. Ora prenderemo il perno della testina e lo infiliamo dentro il foro dell'ammortizzatore. Mettiamo il dado ed è fatta. Sotto abbiamo completato. Ora andiamo a stringere anche il dado da 18 che si trova sopra ed abbiamo finito con l'ammortizzatore anteriore. Per andare sul sicuro do una stretta anche con la chiave a stella. Bene, ora dovrò sostituire anche gli ammortizzatori posteriori. Da notare che per una maggiore sicurezza ho messo sotto l'auto anche la ruota, per paura che l'auto potesse cadere dai cavalletti. Ora metto il crick sotto al tamburo del freno per sostenere l'assale posteriore. E poi con questa bussola Torx da 18, eccola qua, vado a svitare il perno. Per svitarlo, questo perno, possiamo utilizzare solo la bussola, perché il dado che sta dal lato opposto, come vedete, è saldato al ponte posteriore, infatti non si è mosso. Adesso invece usiamo una bussola Torx da 14, eccola qua, per rimuovere i due perni che stanno nel lato superiore dell'ammortizzatore. L'ammortizzatore è libero e possiamo anche rimuoverlo. Come avete visto, è stato veramente molto facile.
Passo un po' una spazzola metallica per rimuovere la ruggine, perché devo recuperare questa piastra di supporto. Metto anche un po' di olio sbloccante per svitare il dado. Questa piastra la installerò sull'ammortizzatore nuovo. Userò questa bussola da 16, eccola qua, per svitare il dado. Siccome a causa della ruggine il dado non si svita, allora possiamo mettere questa pinza a scatto per bloccare lo stelo dell'ammortizzatore. Non vi preoccupate se si rovina questo stelo, perché tanto l'ammortizzatore deve essere cambiato. Questo è il nuovo ammortizzatore che dovrò installare. Questa invece è la nuova cuffia parapolvere che dovrò mettere sul nuovo ammortizzatore. Noterete che ha il tampone paracolpi integrato, ossia è tutt'uno con la cuffia. Rimettiamo la piastra di supporto che abbiamo recuperato, eccola qua. Avvito il nuovo dado, che non è questa volta da 16 ma da 14, quindi userò questa bussola prolungata da 14 per stringerlo. Ci do un'ulteriore stretta con questa chiave a stella da 14 per essere sicuro che sia tutto ok. A questo punto vi consiglio di pulire un po' questi tre perni che servono per fissare l'ammortizzatore, perché sono un poco ossidati. Metterò un po' di grasso per lubrificarli. Ok, siamo pronti, adesso facciamo la procedura inversa per rimontarlo questo ammortizzatore. Mi raccomando, stringete bene i perni ma non troppo forte per evitare di sfilettare le filettature. Mettiamo anche il terzo perno sull'assale per completare l'installazione. Ovviamente, come ben sapete, gli ammortizzatori si cambiano sempre su entrambi i lati. Comunque potete cambiare o solo i due che stanno avanti, oppure i due che stanno indietro, o meglio ancora tutti e quattro. È un errore grave cambiarli solo da un lato della vostra auto, perché questo potrebbe compromettere la stabilità durante la marcia.
Ora possiamo rimettere a posto anche la copertura di plastica. Queste sono le spazzole, le mettiamo a posto seguendo i riferimenti che abbiamo messo all'inizio di questo video. Infatti guardate, i punti bianchi devono coincidere. Bene signori, anche questa volta siamo arrivati alla fine. Spero che avete gradito ciò che vi ho mostrato e questo me lo potete dimostrare soltanto mettendo un mi piace a questo video ed iscrivendovi anche al mio canale. Beh, allora ci vediamo alla prossima, vi auguro tante belle cose e vi faccio tanti saluti da Napoli. Ciao a tutti!